Napoli sta a un ombelico del Mediterraneo. Se tiri una linea da Marsiglia a Atene, da Trieste a Tripoli o da Istanbul a Barcellona, incroci Napoli, sta in mezzo al Mediterraneo come il mese di maggio in mezzo all'anno. Quando l'affondarono i greci avevano esaurito tutta la loro fantasia geografica. Come la chiamiamo questa città? Dissero. Ma provvisoriamente chiamiamola Neapolis, città nuova. Città nuova. Ma il mondo è pieno di città nuove che si chiamano così. Allora i napoletani si sono specializzati per rendere inconfondibile il loro luogo, a differenza di tutti gli altri, di tutte le altre città nuove. E hanno fatto di Napoli una città leggendaria, che è sempre un misto di magnifico e di atroce. I napoletani hanno ammansito e ammortizzato nel corso di secoli l'incubo di convivere sotto un forno colossale. Ereditano da una generazione all'altra un corredo di storie catastrofiche, avvertimenti, miracoli, minacce e una vasta raccolta di eruzioni illustrate. È un popolo tellurico. Perciò inventore della tarantella presso il lungomare sulla spiaggia, perché quello è il confine e tu abiti la striscia tra un vulcano e i pesci. Perciò abbiamo nervi comuni con i tarantolati del mondo, apparteniamo all'internazionale degli strapazzati, parenti di cileni e giapponesi più che di padani. Un popolo tellurico lo riconosci da come guarda il mare, con affidamento. Da noi pure quando è in burrasca, è visto come via di fuga. Dall'incendio del suolo e del cielo, unica salvezza è il mare. Un popolo tellurico vede nelle ondate che spazzano il golfo una forza di pace contro l'insurrezione periodica del fuoco. Il vulcano è per il nostro popolo più certo della stella polare. Non tutti i napoletani dentro le loro case sanno indicare al di là del soffitto dov'è il carro dell'orsa. Ma ognuno, in qualunque stanza si trovi, sa dire per certo dove sta il Vesuvio. Da lì discende il resto dell'orientamento, perché il vulcano è un faro piantato nel sistema nervoso. Certo, a Napoli c'è il largo d'orizzonte, il panorama, però dietro la quinta luminosa del golfo c'è il buio. Ci sono vicoli che vedono meno luce delle pareti nord delle montagne. Sul loro tufo prospera il muschio, buona materia prima, insieme al sughero dei presepi. E poi c'è il sotto. Napoli ha un doppio fondo. La città è crosta di superficie di una botola immensa. Sotto è vuota, cava, come una camera d'aria in cui si sfibrano i terremoti. Gli antichi l'avvertirono, collocarono accanto alla città l'ingresso dell'inferno, da un cunicolo presso il lago d'Averno. Tra i suoi stagni sulfurei e senza uccelli, Enea entra da vivo incontro ai morti. A Napoli il sentimento del sacro è scaturito dal sottosuolo, non è disceso dal cielo. Non si è ispirato sulle terrazze di notte, contemplando comete, eclissi, costellazioni, ma fiutando il gas dei campi ardenti, flegrei, ascoltando il ringhio della terra scossa, guardando la discesa a fiumi del fuoco viscerale del vulcano. Il sacro di questo sud affiora in superficie come la solfatara che sfiata zolfo verde. Questo hanno imparato le generazioni che hanno visto piovere la cenere, che l'hanno scopata dai tetti, dai balconi e l'hanno gettata a mare. Qui il sacro è sacro non perché fa svaporare incenso sugli altari, ma perché cuoce lentamente come il ragù, peppea. È il verbo del dialetto che imita i piccoli sobbalzi del coperchio del sugo. Il sacro qui peppea. Il dialetto. Da noi non si pronuncia l'ultima vocale. Le parole rimangono sospese. Prima e dopo sono prima e doppa. Hanno più carne e ossa del presente, che è solamente mo. L'amore nostro
è piuttosto di amore, più svergognata la fama della fame. I soldi sono esord, il soldato osordato, più sordo che assoldato. Da noi il c'è non c'è, però ci sta. Da noi non c'è chi ha, però ci sta chi tiene. Il sangue è o sangue. E vale meno di un bicchiere d'acqua. Viene dalle magre Americhe del Sud, il più felice guizzo, guappo e prestigiatore del calcio di ogni tempo, Maradona, Armando, Diego, argentino come il tango, è venuto a far sgranare gli occhi e spellare le mani dagli applausi al vecchio continente. Il suo piede sinistro è stato il più sofisticato strumento di precisione della geometria del calcio. Venuto a vincere, sì, anche quello, ma non quanto poteva. Senza una quota di spreco non si dà grandezza. Grandezza è anche infischiarsene dei risultati, delle somme tirate. Badare di più, invece, all'attimo felice del palleggio, allo scatto, al passaggio che lascia a bocca aperta. Non è stato solo talento, Maradona, fu atleta in avanzo sui tempi, allenamento doppio, che metteva una molla dentro le gambe corte lanciate a mulinello più che a corsa a divorare spazio. Napoli l'ha avuto nei suoi anni Ottanta, nel tempo in cui cambiava i connotati, si staccava dal sud per agguantare un lembo di nord. Napoli ha avuto Maradona non come re, ma come anello al dito, quello nuziale. Napoli, città anarchica, ha avuto Maradona in dote dall'America del Sud, a contropartita dei milioni di emigranti salpati dal Molo Beverello per il Rio della Plata. Napoli ha avuto i carati preziosi dei suoi piedi a titolo di restituzione. Maradona le assomigliava. Come lui la città poi si è lasciata andare, sazia del trionfo che deve essere breve, se no opprime. Napoli è una città geografica, molto più che storica. Il suo carattere dipende dal suo luogo, dalla geografia, da quella bellezza sfrontata e però anche micidiale, pericolosa, rischiosa. La bellezza di stare sotto un vulcano catastrofico, sopra un suolo sismico, fa di quel posto un posto di cittadini di azzardo. Da noi la bellezza ha questa forza compressa che è lì pronta per buttarci gambe all'aria. Abbiamo un sentimento di inferiorità e di spavento, oltre che di meraviglia nei confronti di quella bellezza. Siamo i suoi parassiti. Possiamo essere scacciati da quel suolo in ogni momento. E quando non ci scaccia quel suolo, siamo lo stesso parassiti, perché noi succhiamo il sangue a quella bellezza.